Mirko Carbani, capitano di borgo, e siamo qui alla scena della presentazione del Fantino, Walter Pusceddo. Sì. Oggi la prova, l'unica prova che è stato possibile fare per voi in questo Palio 2018. Sì, ci sono stati un po' di problemi con la pista, dovute un po' alla terra riportata che non è in ottime condizioni. È stato riportato un nuovo matto e quindi abbiamo aspettato per avere la pista nelle meglio condizioni, perché volevamo provare due soggetti importanti per noi, che era Buonantonio da Clodia e Spartaco da Clodia, e quindi cercavamo la pista che fosse stata nelle meglio condizioni per poter provare i due cavalli e poi decidere in tranquillà quale cavallo portare al palio. Tra l'altro con Walter Pusceddo, un Fantino che ha fatto per ora un'ottima stagione, parlo di Topalli, che è venuto per la prima volta per Castagnaio. Sì, la prima volta per Castagnaio, mi ha fatto piacere, ha portato il cavallo in ottime condizioni, è nato un rapporto ormai da mesi con lui, ora vediamo e decidiamo con calma, insomma. Come capitano, come ci si avvicina a questo palio? Nel senso che una sola prova, normalmente almeno un paio di volte, storicamente si riesce a provare. Questa pista ha dato veramente problemi o anche una scelta, se può dirlo? No, purtroppo dovevamo aspettare la pista che era in perfette condizioni, quindi con Walter abbiamo aspettato fino all'ultimo giorno possibile per provare, che è il 13, è stato prolungato alcuni giorni. Proprio che quest'anno purtroppo per noi, purtroppo è un palio importantissimo e quindi è stato curato nei minimi particolari, e quindi con Walter abbiamo fatto questa scelta di fare una prova importante, perché ha fatto 3 giri sostenuti, quindi ora vediamo. Confermato come capitano, capitaneria, insomma, rispetto anche al palio di anno, come hai vissuto questa l'ennesima conferma? Per te e per tutta la capitaneria. Sì, è stato confermato perché secondo noi è un Fantino che nel 2015 ha vinto il palio, e sia noi che lui siamo rimasti insieme per questo palio che è importante e va portato assolutamente in contrada. L'obiettivo è molto chiaro. Vabbè, buon palio Mirko, a te e a tutta la contraria. Ok, grazie, arrivederci.